cazzo guarda lì è entrato in macchia tira giù tira giù ammazza è grossa sta qua guarda ragazzi mi spacca tutto senti che botte si è tipo morbida come grande ragazzi c'è stanno cadendo palle di ghiaccio non so se si sente dal rumore ma è grossa abbiamo fatto dei video siamo proprio sotto la superccella grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti